Ascolto musica classica, guarda il paesaggio fuori, si gode il massaggio, vero? Si gode il massaggio, chi è che sta meglio di lui, vero? Chi sta meglio di te? E' disteso pancia in giù, musica, massaggio, meglio di una spa, vero? Meglio di una spa, ciccione, che ciccione, guarda e guarda il massaggio, vero?